Ragazzi o signori, abbiamo una macchina da proporvi, una delle Youngtimer, secondo me, che ha avuto parecchia storia da raccontarci. Signore e signori, Clio 1800 16 valvole, seconda serie. Autoveicolo che ha eseguito un restauro conservativo. Il vecchio proprietario, ricordiamo due proprietari, noi l'abbiamo preso dal nostro amico Massi. Ciao Massi, saluti e baci. Appunto ha eseguito un restauro conservativo. Cosa si intende per restauro conservativo? Riverniciatura completa di tutte le parti di carrozzeria, quindi è stato smontato tutto, guarnizioni comprese, quindi tutto ciò che vedete dalla parte della guarnizione della porta, guarnizione dei finestrini, tutto ciò che è il vetro posteriore, tutte le plastiche sono state smontate. Questo ovviamente si va a verificare perché è molto importante eseguire una verniciatura, ma soprattutto una lavorazione degna di quest'auto qui. Perché? Perché quest'auto, signori miei, ragazzi miei, ha avuto secondo me un gran successo. Ricordiamo, 1835 cavalli, subito dopo nasce la 2000 proprio per proclamare al massimo questo modello che nei rally ha regalato tantissime emozioni. Ricordo che siamo nel 2022 e attualmente ci sono ancora Clio 1800 Gruppo L che girano e fanno dei rally e beati loro che si divertono un sacco. Per quanto riguarda invece parti motoristiche, che è quello che vi dicevo prima, anche lì hanno rivisto tutto completamente, quindi è stato smontato completamente il motore, è stato smontato il cambio e ha eseguito una bella manutenzione che adesso andiamo a esaminare. Cosa dirvi di questo fantastico motore? Beh, il sound sicuramente l'avete sentito. Perché palesemente qui un po' di sound ci va. Quindi un bel collettore, un 4 in 1 con diretto fino a dietro. Abbiamo anche il catalizzatore, sì, perché quest'auto è cat al catalizzatore perché è un seconda serie. Ma cosa molto importante, a te che stai cercando una macchina completamente originale, o perlomeno che lo sia, dalla parte di carrozzeria alla parte di motore, tutti i suoi componenti sono originali, quindi solo lo scarico cambiato e perle delle perle, signori, quest'auto qui ha ancora il climatizzatore. Tutto originale! Come vedete questo è il suo bel serbatoio del refrigerante che fa accumulo di gas appunto per poi andare al radiatore e al compressore clima. Chi se ne intende lo so già che sei già lì, ma quella macchinina lì non ha i cerchi originali. Sì, lo sappiamo, non ha i suoi cerchi originali. Il vecchio proprietario ha preferito inserire questi bei cerchi, tra l'altro originali Renault, ragazzi, fondo di magazzino, nuovi di pacca, perché effettivamente gli dà quel qualcosina in più che i cerchi della seconda serie sinceramente non li teniamo di scorta per le gare del 5 Turbo perché hanno lo stesso attacco, ma se proprio non ne abbiamo, se proprio non, allora li montiamo, se no lasciamoli stare lì dove sono perché secondo me non sono proprio la massima espressione di sportività. Per quanto riguarda il resto, la rivediamo anche nella parte posteriore, noterete che appunto monta i suoi fari originali, i suoi fanali originali, monta tutte le sue componentistiche originali. Stiamo attendendo 2 o 3 componenti che adesso vi andremo a elencare, tra cui il nottolino dietro che non ha più la sua copertura, ma funziona tutto correttamente. E per quanto riguarda lavori necessari da dover eseguire, prenderemo noi cura e atto della sostituzione di alcuni componenti che poi in descrizione eventualmente ti elencheremo. Parte importantissima è quello dell'interno dell'auto. Come potrete notare è completamente originale. Di altro di originale c'è anche il cicalino delle luci che adesso andiamo a spegnere. Sono i pannelli che guardate che brutti. Tan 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 tan. In realtà non sono poi così brutti, noterete che tutta la parte di plastica, tutta la parte del tessuto
sono in ottima forma. Cosa andremo a sostituire a te, caro cliente? Perché è una cosa che ci piace fare e sinceramente non mi piace per il prezzo a cui l'abbiamo messa. E ovviamente l'appoggiabraccio. L'appoggiabraccio che sicuramente andremo a rifare, andremo a intervenire chirurgicamente. Perché? Perché al di sotto della parte di copertura c'è semplicemente del cartone compresso. Con il tempo, con il sole, col cambio di temperatura, questo materiale sotto si è andato un po' a decomporre e automaticamente ha creato queste fossette che non ci piacciono per niente. Quindi andremo a rifarle. Perché ve le facciamo vedere così? Perché è originale. A noi interessa farvi vedere il mezzo per quello che è, per quello che è l'originalità del mezzo, così come la console, dove potrete notare il Boniva vi farà vedere che non ci sono buchi sul cruscotto per vari manometri, non ci sono portalampade, portaluci per il navigatore per fare le prove speciali visto che era un muletto. No! Tutto completamente originale, così come le fodere dei sedili che in realtà sono ben tenuti. Pensavamo di andarli a ricucire sotto, fare delle lavorazioni in più, ma perché farlo? Perché sono ancora in splendida forma, quindi li lasciamo così come sono. Volante originale. Noterete che sulla parte di sinistra, di fianco al regolatore dell'aria, troverete due tastini fantastici. È quello di cui vi parlavo prima, quindi il climatizzatore con il ricircolo dell'aria. Cosa importantissima, signore, era un optional, quindi c'era la possibilità di non averlo, ma questa macchina ce l'ha. Cosa vi diciamo? Che ve la garantiamo, che vi facciamo vedere a breve l'erogazione di questa fantastica auto, la porteremo sul nostro banco prova dai nostri collaboratori proprio per capire cosa può sviluppare questo bel motorino, visto che è in splendida forma e gira che è un incanto. Signori, venite con noi in banco prova. Ci ritroviamo in banco prova oggi insieme al nostro amico Fabrizio. Proviamo questa bellezza, proviamo a vedere questo motore. C'è l'antifurto. Questo motore completamente revisionato, come eroga e come va. Vi confermiamo già che sulla prova su strada non abbiamo riscontrato nessun tipo di problematica. E via. Motore già caldo. Test drive. Partiamo. Wow! Ma come rendono questi collettori? Qui mi sa che c'è qualcosina in più dei collettori, però 139 cavalli. Bella precisa, bella pulita. Bella, bella, bella. Cosa volere di più, signori? Anzi, caro ragazzo, tu degli anni d'oro, anni 90 e 2000, questa macchinina è pronta per te. Ovviamente rilasciamo anche il grafico di potenza, così che tu possa constatare realmente l'erogazione di questo motore. Eccoci alla guida della piccola Clio. Piccola non tanto, perché esprime sempre tantissime gioie. Mi piace sempre un sacco guidare queste young timer, queste macchine che hanno scritto la storia. In questo caso andando a mettere un tassello molto importante nei rally. Ricordiamo che questa macchina ha vinto praticamente tutto, quindi ricordo, come dicevo già appunto nella presentazione, che attualmente vengono ancora usate per gare gruppo N, specialmente questi 1816 danno ancora molto. Appunto per questo vi dico, perché non portarvela in garage una di queste piccole bestiacce.
Autovettura fantastica, bellissima. Avete sentito appunto in sala prova, banco motori, che scusate, in sala rulli, che la macchina eroga molto bene, bella precisa, 140 cavalli quasi, 137, siamo lì, la macchina è praticamente originale se non per lo scarico, e forse siamo dubbiosi sul limitatore, da vedere un attimino, ma poco male. L'unico consiglio che eventualmente vi do, in base al vostro utilizzo, capire cosa fare. Perché ovviamente noi vi diamo anche il catalizzatore insieme all'auto, questo perché ovviamente la fase 2 prevedeva il catalizzatore, il CAT. Ve lo consiglio perché se voi volete utilizzarla o eventualmente siete interessati a averla completamente originale, beh, in quel caso lì non vi preoccupate, vi montiamo noi il catalizzatore originale così come il terminale e la rendiamo più sobria possibile. Sì, perché è fantastica da guidare e vi posso garantire che io l'ultima cosa che farei è inserire il catalizzatore, perché con questo sound rende veramente unico il vostro viaggio, rende unico anche quella che è l'impressione di guida su questo mezzo, perché è inutile dirlo, il suono rende tutto più bello, tutto più sensato. Salendoci sopra su questi sedili qui, che ovviamente richiamano l'animo sportivo, si dà subito un'impressione completamente diversa. E poi sentite che sound, che a lungo, leggero scoppiettio, bella. Non è il suo massimo rettilineo, difatti l'autoveicolo sfrutta le sue doti, le sue massime doti nel misto stretto, in percorsi ovviamente interessanti, in percorsi dove realmente capiamo l'efficienza di questo veicolo. Un altro dato fondamentale che mi piacerebbe darti è che l'originalità va sempre bene. È bello cercare e trovare un prodotto simile dove è tutto originale, così come la console, la plancia, il volante, tutto quanto è originale, persino l'antifurto originale Renault, è tutto molto bello, ma ci sono alcuni particolari che io ovviamente andrei a esaminare, tra cui l'assetto. Per quanto sia bello vedere il simbolino Renault su un ammortizzatore revisionato, completamente efficiente, va benissimo, ma palesemente su quest'auto qui io proporrei sicuramente al momento della vendita un bel assettino. Un assettino qui, ragazzi, ci va, perché vuoi o non vuoi rende la macchina un pelino più stabile, la abbassa un pelino sull'anteriore. Ricordiamo che invece il retrotreno, la parte posteriore, quindi viene abbassata da appunto la barra di torsione di cui vi parlavo prima. È comune a più macchine Renault la barra di torsione, quindi c'è la possibilità appunto di abbassare il retrotreno muovendo gli ingranaggi della barra torsione dietro, e quindi l'assetto viene composto semplicemente dai due ammortizzatori posteriori leggermente più rigidi, non troppo perché andremo poi a valutare altre problematiche, tra cui un posteriore che non sta, già così è divertente ma non troppo. Sull'anteriore invece il pacco completo, il kit completo sarebbe top prendere delle piastre top mount, quindi sull'anteriore, dove andiamo a dargli anche qualche grado in più di incidenza e soprattutto anche di campanatura, per poi valutare un ammortizzatore, magari un bello Stelo da 40 e una molla, che non sarebbe neanche lì sbagliato mettere una doppia molla, quindi la primaria un pelo più morbida e la secondaria che va a tutire meglio anche le compressioni, per permettere in questo caso anche nei misti stretti o nelle curve veloci di seconda in appoggio di dargli qualcosina in più. Bellissima, ragazzi, che emozioni che regala quest'auto. Bella perché aspirato è tutta da guidare, aspirata è tutta da sentire. Quindi se il video vi è piaciuto mettete un mi piace e soprattutto iscrivetevi al canale per rimanere aggiornati su quelle che sono le nuove macchine. Sotto ti lasciamo tutti i dettagli eventualmente per poterci scrivere, per poterci contattare. Saremo lieti di seguirti nel tuo prossimo acquisto e nel tuo sogno. A presto, io sono Paolo e vi saluto. Ciao ciao!